Vai, giù bene Matteo, dai Francesco, giù bene, dai, insomma, Gioardo dentro la lingua, via Giacomo, dai Jacopo, via di giro, dai, giù, giù, giù i vomiti Jacopo, dai, dai, che ne facciamo, dai, dai Jacopo, dai che ne facciamo, dai, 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 che ne facciamo, dai Jacopo, bravissimo, dai Jacopo, dai, Bravo, bravo, bravo